Buonasera ragazzi, scusatemi se chivo Napoli, non l'ho pubblicato perché prima ho avuto le mie cose da fare, sono andato dal mio cugino a vedere la partita là e purtroppo mi sono rintossicato un'altra volta, che abbiamo pareggiato 0-0, ce la siamo giocata con un bel chivo, si è divesa bene, ha fatto l'Inter, tale e quale l'Inter, non ha concesso niente, abbiamo giocato solo noi e ragazzi dobbiamo, dobbiamo vincere, dobbiamo vincere in casa del Milan sabato prossimo, no questo sabato o quell'altro, perché venerdì ci sarà la nazionale contro la Svezia, spero che l'Italia vince e perde a me non me ne frega, però giusto che è una cosa, non c'è siccome niente con il nostro Napoli, volevo dire una cosa, che queste, dico una cosa per me e per voi, io non voglio che devono soffrire queste femmine, io voglio dedicare a tutte le femmine, a tutte le femmine una canzone, adesso ve la metto, va bene? Per tutte le femmine. E' femmina, so come stelle, si deve vire per capardare. Scena stan, ammilla ammilla, ducerelle, so scindille, garazzei non mi inzufuoba, n'è più sciogli, n'è qualche a bar, si la fiera è fresca, la sesta, la secola, poto cuoce, non ti fa male, ecco chi la vuoi già, si sa viz, come bella, avresti la vodella, da si spero, chiedi da l'occhia, e che sa va care sa, e che sa viz, come bella, avresti la mia, l'occhia, quando a notte è scuro, è sovora, sa paura, pargo, ma sia, sem tess, ammilla, ai, zara, va, si è da tu, guarda in giro, stai sicura, andi è stunga, sembrata, e' femmina, so come stelle, si te pierde, e' un'altra cosa questa canzone era tutte per, erano dedicate, e saranno dedicate, una, a tutte le ragazze, questa canzone è dedicata, a tutte le ragazze, compreso anche, la mia ex, ciao lulù, grazie a tutti per aver notizato,